dai che basta, basta, dopo vengo io, basta, mi chiede a me, lo faccio vedere a mia mamma, così è contenta è uno che va da giù con la testa, è uno che va da giù con la testa l'unedì lo faccio vedere a mia mamma che sarà contenta, fagli vedere anche che guida dentro perché si conosco perché si sappia che è lui, la testa il polisticholo bisogna metterlo un po' anche basta dedo, anche basta, buono, ci sto precisi, ma donna ho la bella butta metti di bere, dammi da bere grazie